Ecco, esatto No, non si dice niente No, lui può dire, lui può dire Ci mancherebbe Puoi chiedere, anzi, eh Mi sono fatto l'inventario tutto ieri Chiedi pure Ho già perso di poco tutta la tua roba Io vedo tutti che scrivono brucia, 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 comunque, eh Mi prego! Stai pregando, ragazzi, eh Sta pregando Prega di più, che secondo me non basta No, allora vi scongiungo Ma le rubiamo e ce le teniamo è la stessa cosa Sono stupida Infatti, allora, gliele ridiamo Sei proprio stupida, Anna Mamma mia Ah, eh, eh Lo rifaccio? No, va bene Tanto mi pare che sta vincendo le bruciamo Estremo, mi dispiace, eh No, per favore Io ce l'ho a cenina pronto Mi spiace Però quelle lì, tra l'aglio Eppure roba buona Io so Io conosco il dolore di perdere le proprie cose venendo bruciate Io non ho nulla Posso prendere qualcosa di una cosa sola E anche per favore Allora, viettela a riprendere, sparisci strisciando Infatti, ho viziato io il sottaggio perché ho sbagliato a scrivere È stato troppo buono